L'ho appena vista cavalcare via! Torna dentro! Aiuta gli altri a pulire! Ok! Siete a te! Ecco! Sì! Vedi le tracce? Forza! Su, forza! Non può essere andata lontano! La troveremo! Ragazzina testarda! Si comporta spesso così? Non così! So cosa sta succedendo! So! Anche! So! Ma guardiamo. È l'eggettia venuta in mente. Forza. Lì, altre impronte. Ok, bene. Forza. Forza. Ehi, wow, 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 wow! Ti copro io! Quanti ne vedi? Cazzo, sono troppi. Lo vedo! Fai il giro, ti copro! Sofremi, vado a vacio! È pronto! Mi accendo come un cerino! Mi accendo come un cerino! Brucia, strozzo! Devi bruciare, strozzo! Quanti ne vedi! Quanti ne vedi, strozzo! Eccolo qui! Bezzo di merda! Non ce ne sono altri! Non ce ne sono altri! Sì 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 Avanti, torniamo ai cavalli Sì Forza Le tracce vanno da questa parte Spero solo che non l'abbiano presa Forza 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 La zona sembra tranquilla. Fai attenzione. Ellie! Ellie! Sono qua su. Gesù Cristo. Eccone un altro. Un altro. Tutto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non possono infettarmi. So badare a me stessa. Quante volte ce l'abbiamo fatta per miracolo. Beh, finora ce la siamo cavata bene, no? E ora te la caverei anche meglio, con Tommy. Io non sono lei, sai? Cosa? Maria mi ha parlato di Sara. Ellie. Stai scherzando col fuoco? Attenta a quello che dici. Mi spiace per tua figlia, Joel. Ma anche io ho perso qualcuno. Tu non hai idea di ciò che significhi. Tutti quelli a cui volevo bene sono morti o mi hanno lasciata? Tutti! Tranne te, cazzo! E non dirmi che sarei più al sicuro con qualcun altro, perché la verità è che avrei solo più paura. Hai ragione. Tu non sei mia figlia. E io non sono tuo padre. E ognuno andrà per la sua strada. State pronti! Non siamo soli. Due stanno entrando. Dentro ce ne sono altri. Andando di qua. Va a venire di là. Ma dov'è quello stronzo? Ma dov'è quello stronzo? Dov'è quel tipo? Resta qui. Fa' attenzione. Siamo qua giù. Vai a vedere là. Dov'è lo stronzo? Grazie. No. No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no.